Benvenuti, oggi è venerdì 27 dicembre 2024. Il sole sorge alle 7:13 e tramonta alle 16:49. La luna si leva alle 3:59 e cala alle 13:48. Oggi la Chiesa celebra San Giovanni, apostolo ed evangelista. Il nome Giovanni ha origine ebraica e significa dono del Signore. Oggi, 27 dicembre, è la giornata internazionale per la preparazione alle epidemie. Istituita dall'Assemblea Generale delle Nazioni Unite il 7 dicembre del 2020, ha l'obiettivo di portare l'attenzione della comunità internazionale sul tema, di scambiare informazioni, conoscenze scientifiche e buone pratiche e di promuovere educazione sulle epidemie a livello locale, regionale e globale. Malattie infettive ed epidemie hanno degli effetti devastanti sulla vita delle persone, con conseguenze di lungo termine sui piani economico e sociale, per cui la cooperazione internazionale gioca un ruolo fondamentale nella risposta alle epidemie. Festeggia 48 anni Annalisa Minetti, cantante e atleta paralimpica. Settima Miss Italia nel 1997, trionfa a Sanremo l'anno dopo con Senza te o con te. Nel 2012 è bronzo nei 1500 metri alle Paralimpiadi di Londra con il record del mondo della categoria ciechi. Cura la rubrica Tutti in tuta all'interno del programma Bella Ma su Rai 2. Sono 76 oggi gli anni di Gérard Depardieu, attore francese lanciato dal film di François Truffaut, La signora della porta accanto. Tra le decine di personaggi interpretati ricordiamo Cyrano e Obelix. Compie 42 anni Elisa Isoardi, conduttrice di programmi TV come La prova del cuoco e Linea Verde. Si affaccia al mondo dello spettacolo nel 1998 e 2 anni dopo partecipa al concorso Miss Italia in qualità di Miss Valle d'Aosta. Ha sfilato per Max Mara e Carlo Pignatelli. Per 4 anni è stata legata al politico Matteo Salvini. L'apparizione in edicola del Corriere dei Piccoli, supplemento del settimanale del Corriere della Sera, viene considerata la nascita dei fumetti in Italia. Era il 27 dicembre del 1908, mancavano le nuvole parlanti ritenute diseducative. Al loro posto sottotitoli composti da filastrocchi in rima baciata. Ma lo sapete che esiste un vero e proprio eco delle buone abitudini? Si stima infatti che un'attività sana, come un allenamento o una passeggiata al sole, possano avere un effetto positivo sull'attività del cervello fino ad una settimana dopo il momento in cui sono avvenute. È noto infatti che la qualità delle nostre funzioni cognitive è influenzata dalle esperienze quotidiane, come la qualità del sonno e l'umore della giornata. Questo risultato è stato possibile grazie ad uno studio effettuato da alcuni neuroscienziati delle università della Finlandia che hanno monitorato l'attività cerebrale in modo continuativo. Buongiorno ai 12, oggi Mercurio quadra Saturno e lui a sua volta quadra Giove, quindi oggi le parole dovranno essere molto ben spese. Vediamo come. Ariete. Per voi Mercurio vuole solo suggerirvi il senso del limite, un limite da superare, una voglia di fuga, un viaggio che assolutamente bramate per concretizzare, un desiderio che dividete con il partner. Toro. La giornata di oggi prevede dei pianeti non troppo congeniali come Saturno e Mercurio litigare, ma la cosa non vi tange. Piuttosto siete molto più romanticamente assestati sulla risoluzione di un problema affettivo. Probabilmente oggi dovrete stare molto vicini al partner. Gemelli, giornata oggi che prevede la quadratura di Saturno e l'opposizione di Mercurio proprio sul vostro Giove. Ancora una volta vi rifiutate oggi di essere aperti a tutta una serie di cose che non vi piacciono e quindi gestirete una forma protettiva ed autoprotettiva nei confronti del vostro benessere che vi farà solo bene.
Cancro, giornata oggi che prevede ancora il sole in opposizione, oggi un po' più pigri del solito, anche se la luna vorrebbe farvi avere voglia di non si capisce bene che cosa, un po' di divino scontento che vi lascerà oggi un po' sul capriccioso andante. Saturno in serata invece promette una bella riuscita e l'essere brillanti, soprattutto se deciderete di condividere la tavola con una bella cena con degli amici, magari in un posto molto particolare. Leone, giornata oggi abbastanza gradevole visto che Nettuno addolcisce sempre più Marte e anche se i pianeti sembrano un po' distanti e la Luna lascia un po' di nostalgia, oggi siete comunque abbastanza sicuri degli affetti, vi sentite abbastanza empatici, disarmati, ma anche con una grande voglia di riposo. Probabilmente la famiglia vi ha decisamente molto stancato fisicamente, quindi oggi preferirete riposare. Vergine, giornata oggi molto interessante, una luna molto comunicativa, una luna che parla di amore, di affetto e anche di qualche muro da abbattere in termini di distanza o di estraneità. Volete più confidenza e più intimità con il partner, bene, costruite delle dinamiche un po' più efficaci in questo senso. Bilancia, giornata oggi con una luna ancora decisamente molto concreta. Mercurio di contro vi suggerisce che c'è bisogno di gestire bene una situazione diplomatica per fini economici e patrimoniali. Magari potreste decidere di contrattare qualcosa o di ottimizzare la situazione in termini di passaggi di proprietà o legali che sarebbero assolutamente risolutivi nella situazione che vivete. Scorpione, Luna oggi nei vostri gradi ancora per l'ultimo giorno con il suo solito trigono a Saturno. Scorpione che però dovrà stare attento a Mercurio in seconda casa, a non esagerare con le parole e soprattutto a non recriminare, perché qualcuno potrebbe rimanere male. Siete cauti. Capricorno, giornata oggi con una luna amica, ma un Mercurio che vi suggerisce qualcosa che potreste dire di costruttivo e qualcosa di un po' meno. Per cui oggi opterete per un saggio ed empatico silenzio, un silenzio che però nei vostri occhi e nelle vostre gestualità sarà fortemente eloquente. Acquario, a proposito di eloquenza affettiva, non si può più fare a meno di considerare Venere vittoriosa nei confronti delle vostre resistenze che finalmente si sciolgono all'amore. È una giornata anche piena di seduzione, fascino e passionalità, anche se la luna vi fa sembrare un po' arcigni e distaccati, ma anche questo fa parte del vostro fascino. Pesci, giornata oggi un po' convulsa, la luna sospinge Saturno a volere di più, a essere più ambiziosi, mentre invece Nettuno fa di tutto per cercare di comprendere meglio l'originale Urano e l'attivo Marte, che per adesso attivo non è proprio. Quindi oggi cercherete di stimolare qualcuno a cui volete bene a fare qualcosa di importante. Aveva constatato che l'etere alleviava il dolore dei pazienti. Così Crawford Williamson Long, medico statunitense vissuto nell'Ottocento, per la prima volta nella storia fece ricorso all'anestesia in una sala operatoria, facilitando il parto di una donna. Era il 27 dicembre del 1845. Avete mai sentito il detto «Chi semina vento raccoglie tempesta»? È un antico proverbio che si trova persino nell'Antico Testamento della Bibbia. Vuol dire che chi mette zizzania raccoglierà solo guai. Insomma, se cercate guai, seminare il caos è la strada giusta. Non perdete l'opportunità di restare sempre aggiornati con i nostri video. Iscrivetevi e attivate le notifiche per non perdere nessun nuovo contenuto. Dolori immaginari, sensi di colpa, il costante pensiero della morte. È un flusso angosciante quello che lo scrittore veneto Giuseppe Berto, vissuto nel secolo scorso, riversa nel suo capolavoro Il male oscuro. Senza punti, senza pause, in parallelo con un faticoso percorso psicoanalitico.
Ci salutiamo con la frase del giorno. Il dubbio è l'inizio della conoscenza. Grazie per averci seguito anche oggi, vi aspetto anche domani sempre qui su questi schermi e continuate anche a seguirci sui nostri profili social in cui diamo a sorpresa delle pillole di almanacco. Buona giornata dalla vostra Martina.